L'amore non può morire. L'amore non può morire. Vola più in alto. Noi possiamo cadere. Lui no. E ci rimane dentro. E nei nostri cuori sofferti, nelle nostre viscere contratte, nei pori della nostra pelle, nei nostri occhi, aperti. Ed ovunque noi siamo, immutato nel tempo, intatto nella sua radice. Pur se ferito ed offeso, ci guarda ancora con dolcezza. E noi lo conserviamo, timorosi che ci abbandoni, che ci lasci del tutto, nel desiderio che rimanga ancora vicino a chi ci vuole bene. Grazie a tutti i nostri occhi.